Salve a tutti ragazzi e benvenuti dal vostro Loretech. Oggi parliamo di Asus, ma prima di cominciare, sigla. Tutto nasce da una richiesta di una mia amica che voleva buttare via questo computer perché lo reputava troppo lento. Lei ne fa un uso domestico, un po' di internet, un po' di Office. Allora la mia domanda nasceva spontanea: perché non velocizzarlo a un piccolo costo? Posso velocizzare questo computer? Altrimenti dovrei cambiarlo. Beh, è venuto in soccorso Loretech. In questo video vedremo come velocizzare questo portatile della Asus. Ha qualche annetto sulle spalle, ma sulla carta potrebbe ancora regalarci qualche anno di vita. Come prima cosa dobbiamo acquistare un SSD, in questo caso io ne ho preso uno della Kingston in un taglio da 240 GB e un set di cacciaviti per poter smontare questo portatile. In questo video vedremo come sostituire l'hard disk con un SSD e recuperare il vecchio hard disk e metterlo in un case esterno. Ma non perdiamo altro tempo e cominciamo subito. Accendiamolo e facciamo partire il timer. Dovrebbe essere protetto da password. Perfetto. Allora, all'incirca 21 secondi. Adesso ci chiederà la password. Andremo a inserirla e facciamo ripartire il nostro timer. Qui, come vedete, ancora sta caricando. C'è la rotellina. Gestione attività vi permetterà di capire quando il vostro PC ha completato tutte le operazioni. Come vedete sta ancora caricando. Ecco, ha appena finito, ha impiegato all'incirca 1 minuto e 30 secondi, tutte le applicazioni sono state aperte, la CPU si è stabilizzata, il disco comunque continua ancora a elaborare, magari ci sarà ancora qualche altro programmino da aprire, poi vedremo anche una volta sostituito che cosa succederà. Vi faccio un attimo vedere anche come si apre Mozilla. Ecco. Beh, in questo caso non è connessa a internet, come avete visto impiega parecchi secondi. Ritorniamo su gestione attività. Ecco, il disco ancora sta elaborando, magari c'è qualche programma sotto, tipo aggiornamenti di Windows o qualche altra cosa. Ci siamo spostati sul mio tavolo. Prima cosa da fare, rimuovere la batteria, quindi sganciamo così, tiriamo verso di noi e abbiamo rimosso la batteria. Munitevi di un set di cacciaviti
e di attrezzi per smontare il tutto. Io utilizzo questo qui della iFixit con tutte le punte sono magnetiche calamitate e vi aiuterà a non perdere le viti sia nello smontaggio ma anche a riposizionarle in modo corretto senza star lì tanto a impazzire. Allora dobbiamo rimuovere queste viti che tengono la scocca e poi con una card vecchia dovremmo andare a staccare e rimuovere la parte posteriore. Ok, allora le viti sono delle semplici Torx, andiamo a rimuoverle. Mettetele da parte in un contenitore per evitare di perderle. Bene, ok, tutte le viti sono state rimosse, adesso lo capovolgiamo in questo modo qui, lo apriamo e dobbiamo cercare di rimuovere, ecco, come vedete, in questo modo qui ci sono dei gancetti, ecco, perfetto, vi magari aiutate con questo, ve lo giro un attimo così da farvelo vedere. Ok, allora ve lo faccio vedere, basta, ecco qui, esercitare una lieve pressione, ecco, si sgancerà da solo. Lo ripoggiate di nuovo sul tavolo. Ok, continuiamo piano piano, munitevi sempre di queste cose. Ok, allora abbiamo finito di rimuoverlo, lo spostiamo un attimo. A questo punto vi ricordo di indossare dei braccialetti antistatici o di scaricare l'elettricità statica, perché andremo adesso a toccare dei componenti elettronici, molto importante perché altrimenti questo potrebbe compromettere il funzionamento. Ok, allora andiamo a rimuoverlo piano piano. Ci dovrebbero essere due connettori, provo a farveli vedere. I connettori sono qui, provo a farveli vedere. Allora, un connettore è questo, l'altro connettore è questo, dovremmo andare a staccarli per rimuovere la parte superiore, quindi la tastiera. Ok, allora piano piano. Perfetto, questo va alzato in questo modo qui, dovrebbe poi dovremmo tirare, eccolo qui, perfetto. Prima è stato fatto, la stessa procedura dovremmo eseguirla con questo, vediamo, ecco fatto, basta alzarlo come vedete e poi tirare. Ok, perfetto, allora abbiamo rimosso, come vedete qui ci sono le due linguette, qui c'è una macchia, magari si era versato accidentalmente del liquido, poi magari vedremo se riusciamo a pulirlo in qualche modo. Allora, questo è come si presenta il nostro portatile. Qui abbiamo la ventola, la scheda madre, sotto abbiamo la CPU, questo è il nostro hard disk. Ok, allora come nel caso precedente andremo ad alzare questa levetta bianca
e andremo a rimuovere la linguetta. Ecco qua, è comunque lievemente incollata. Perfetto. Poi andremo a rimuovere anche quest'altra parte di scotch che non ci servirà più. Eccolo qua. Ok, adesso per rimuovere il nostro hard disk non dovremo fare altro che svitare queste due viti qua. Questo è un Toshiba. Allora cambiamo, vediamo se è sempre una croce. Ok, allora andiamo a rimuovere il nostro hard disk in questo modo qua, così. Mi raccomando, le viti mettetele sempre da parte. Ecco qua. Allora io volevo farvi vedere, utilizzo la scatola del cacciavite per mettere tutte le viti nello stesso verso, in modo tale da ricordarmi esattamente come vengono messe per facilitare poi il montaggio. Quindi anche le altre due le andremo a posizionare qui. Ok, adesso non dovremo fare altro che spostare verso destra il nostro hard disk. Allora, fate una lieve pressione. Perfetto, praticamente a slitta, a scorrimento, e adesso cerchiamo di sollevarlo prima verso di noi. Ok, in questo modo qua. Allora ve lo faccio vedere meglio. Questo qui allora è un Toshiba da 500 giga, un taglio da 2,5 pollici. Andremo a rimuovere questo piccolo case e lo andremo a inserire nel nuovo SSD. Comodissimi questi portatili che vi permettono di eseguire queste semplicissime operazioni. Abbiamo preso il nuovo SSD, come vedete sono praticamente identici. La cosa positiva è comunque lo spessore e il peso, non avete più quel fastidioso rumore meccanico degli hard disk, ma avete la silenziosità degli SSD. Il corpo è completamente in alluminio per permettere la dissipazione del calore, l'unico neo purtroppo presente. Come vedete gli attacchi sono praticamente identici, quindi non farete nessuna fatica. Andremo a rimuovere adesso questa parte qui per andarla a inserire qua e inserirla perfettamente nel nostro alloggiamento. Perfetto, allora andiamo a rimuovere tutte le viti. Sono 4. Perfetto, eccolo qua. Ricordatevi il verso, quindi andiamo a prendere il nuovo, questo lo togliamo, qua gli diamo una pulita. Ok, allora prendiamo un pennellino, andiamo a dare una pulita anche da questa parte, comunque non guasta mai. Adesso prendiamo il nostro, centriamo i buchi e
Come vedete il cacciavite calamitato vi aiuta e vi velocizza sicuramente nel rimontare tutto. Non rischiate di perdere nessuna vite, che vi cada da qualche parte in mezzo al computer, al portatile, e poi non riuscire a riprenderla. Questo set è veramente molto utile, io lo utilizzo quando svolgo questi lavoretti qua. Perfetto, ecco, come vedete è già pronto e velocissimo. A questo punto lo mettiamo su questo box esterno. Gliel'ho consigliato io di acquistarlo, è della Orico, ho fatto anche un video, ve lo lascio poi qui sotto nelle schede, in modo tale da riuscire a recuperare parte della spesa e avere in questo modo un hard disk esterno a tutti gli effetti. Supporta la funzione USB 3, qui c'è un piccolo LED di accensione blu, questa trama molto bella, di plastica così simil diamantata, con questa trama così molto particolare, questo grip che vi permette di non farlo scivolare dalle vostre mani. In questo caso siamo riusciti a recuperare l'hard disk da questo computer e renderlo esterno. Ovviamente prima dovete formattarlo, ecco. Allora, visto la situazione, sarebbe molto utile dare comunque una spolverata e una soffiata. Io utilizzo questo piccolo soffiatore, non state lì a utilizzare compressori o a comprare bombolette, comprate una cosa del genere, alla fine costa pochi euro e vi aiuta tantissimo. Vedremo anche come rimuovere questa ventola e dargli una pulita, perché accumula sicuramente tantissima polvere. Quindi andremo un attimo a smontarla e a pulirla. Allora, lo smontaggio è abbastanza semplice, andremo a rimuovere 1, 2, 3 viti e a rimuovere la nostra ventola. Possiamo anche lasciarla volendo ancorata alla scheda madre, tanto non ci interessa staccarla, se no la procedura sarebbe troppo lunga, dovremmo comunque smontare tutto. Allora, procediamo, le viti sono sempre a croce, qui ci dà anche il simbolino che vi fa vedere che tipo di viti ci sono. Mi raccomando di riporle sempre in una scatoletta in modo tale da non far confusione, ma soprattutto di non perderle. Ok, perfetto. Allora, adesso andiamo a sollevare. Ecco, come vedete, insomma, di polvere ce n'è un bel po', è abbastanza. Adesso andremo a soffiare. Qui, vabbè, non ce n'è tantissima, andremo un attimo a pulire, ma qua, vediamo, vi prendo una pinzetta. Ecco, non so se mi spiego. Animali dentro, animali. Questo ovviamente compromette tantissimo la dissipazione del calore e può creare dei danni abbastanza importanti. Allora, per pulirlo vi consiglio di utilizzare un pennello, lo passate così, in questo modo, le setole vi permetteranno di arrivare abbastanza in profondità e pulire la vostra ventola. La stessa operazione la eseguiamo da questa parte qua, da quest'altra parte qua, questa, ok, in questo modo lo andiamo a girare ed eseguiamo la stessa procedura. Sta volando tanto di quella polvere che sta creando la nebbia. Ok, allora si è fermata, volevo farvela vedere. Beh, il risultato devo dire che è ottimo, siamo riusciti. Adesso gli diamo una lieve soffiata in questo modo qua, anche da quest'altra parte, in modo tale da far fuoriuscire tutta la polvere e i residui che ci sono. Ok, lo mettiamo un attimo da parte. Adesso andiamo a eseguire questa parte qua. Andiamo qua a soffiare, anche qui con un pennellino. Andiamo a rimuovere e continuiamo a soffiare in questo modo qua, in modo tale da far uscire
tutta la polvere presente. Anche da quest'altra parte, un'operazione che dovrebbe essere svolta almeno una volta l'anno. Il consiglio comunque è quello di non tenerlo mai a stretto contatto con le superfici, ma creare magari una basetta rialzata con dei cubetti o delle basette per computer. Evitare magari quando si sta a letto di metterlo a contatto con le lenzuola, perché ovviamente l'aria non passa e tutto crea un aumento di calore. La polvere dopo si accumula tantissimo, questo poi sul riscaldo può creare tantissimi problemi. Ok, allora la andiamo a posizionare nuovamente al suo posto. A questo punto possiamo dare un'altra pulita generale, sempre con il nostro pennellino. Chiaramente la polvere si accumula dappertutto, soprattutto qui anche dove il nostro hard disk. Diamo una soffiata queste parti qua, ecco qui, in modo tale da rimuovere tutta la polvere presente. Il computer ci ringrazierà. Ok, perfetto. Allora adesso andremo a inserire il nostro SSD. Ok, allora alziamo la linguetta, prima posizioniamo la parte superiore in questo modo qua, lo facciamo scendere, ok, lo solleviamo un attimo e adesso andremo a incastrarlo. Spingete verso sinistra, perfetto, il nostro hard disk è ancorato. Ok, allora adesso andiamo a rimontare le viti. Una. Due. Perfetto, andiamo a rimontare la nostra, alziamo la linguetta, perfetto, perfetto. Allora il nostro computer adesso è pronto, non ci resta far altro che installare di nuovo, inserire le due linguette, sigillare e mettere le viti. Ok, allora lo andiamo a riposizionare in questo modo. Non vi nego che la procedura è un pelino scomoda, eh? Ok, a questo punto non ci resta fare altro che chiuderlo. Spingete, sentirete dei click. Perfetto. Da tutte le parti. Ecco qua. Perfetto. Adesso lo chiudiamo, lo capovolgiamo e andiamo a reinserire tutte le viti. Ok, allora andiamo ad accendere e facciamo partire il timer. Nove secondi.
mettiamo la nostra password. Perfetto. Apriamo il nostro gestione attività. Ecco, come vedete il computer è già pronto. 30 secondi totali. Se rimuovete anche l'accesso con password risparmierete qualche altro secondo. Beh, devo dire che è stato un incremento veramente incredibile. Proviamo un attimo anche ad aprire Mozilla, così da farvi vedere. Anche Mozilla, vedete, penso meno di un secondo. Veramente incredibile. Ne vale tanto la pena, devo dire. Scalda anche meno. Ho provato anche a mettere la mano sia sopra che anche sotto, quindi la pulizia, la rimozione della polvere aiuterà sicuramente questo Asus. Ragazzi, come avete visto, le prestazioni sono aumentate notevolmente. Questo ci permetterà di poter continuare a usare questo portatile, magari ancora per qualche annetto. Vi lascerò qui sotto tutti i link in descrizione ad Amazon per comprare tutte le componenti. A questo punto non mi resta far altro che salutarvi. Vi ricordo di iscrivervi qui sotto al canale se non volete perdere i prossimi video. Supportatemi lasciando un bel like. Da Asus, Kingston e Loretech era tutto. Ci vediamo in un prossimo video. Ciao!